Fiorentina-Cattania 2-0 per la Fiorentina Questa è stata una sconfitta molto drammatica Morimoto è stanco, debilitato È stato in tribuna tutta la partita Ora passeggia per le vie di Silvio Eeeh, è stato in tribuna Gira il guido Mi fai già fuori Mi fai già fuori Oh, questo è un po' arrivato Mi fa meno da che puoi andare in tribuna Oh, oh